La formica è come vedi il mondo fuori Faticoso Meglio rimanere nel guscio come il pulcino O se proprio devi mettere il naso fuori Mai con la pioggia E mai senza una cioccolata calda È vero che sono ingrassata Lo sai perché? Sono incinta Piuttosto che tu dici che sei francese Beh fammi sentire qualcosa Ehm Vosetle magnifique podestà Vosetle d'hova di vita e di morte Tutte puissance, tutta libertà Francese proprio? Te? Fascista proprio? Fascista si, me ne ho atto Brava Sono sempre così felice di venire in fabbrica Un giorno da bambino ci vieni con mio nonno Mi portò proprio qui in mezzo E si sedette in mezzo agli operai Mi faceva piacere fargli credere di essere un amico Il tempo passa amore mio Le cose cambiano Ti posso parlare? Bello Adesso vai in vacanza con me? Ti voglio vedere felice Io sono felice Grazie a te Ad Antonio A mia madre E a lui È stata un'ottima idea di venire qui oggi Ha ragione Edo Crede nel suo amico È un talento Ho paura che stanno esagerando Quella del ristorante mi sembra un'operazione un po' frettata Quando c'è troppo entusiasmo A volte non si ragiona seriamente Ma Edoardo è un uomo serio Sa quello che fa Giulio Ma come ha fatto? A fare che? Ma come ha fatto non dirglielo? Eh? È suo padre no? È stata una cazzata Che dovevo fare? Dovevi dirglielo? Per farmi ridere in faccia? È stato un cazzo di incidente Che mi doveva dire? Ci dovevi provare? Sì! Così mio padre lo veniva a sapere E lo costringeva a sposarmi Sai che bella cosa! E ora? Che? Che senso ha continuare a vederlo così? Non lo so! Ma come va succederlo? Non è possibile Basta ora mamma, vieni Non è possibile Le stesse cose che ha detto l'altra volta, uguali Vittorio Speriamo che questa volta avrai il coraggio di dirglielo, no? A chi? A Giulio, no? È di Giulio, no? Piange perché è di Giulio? O perché non è di Giulio? Non lo so di chi è Cosa vuol dire? Non lo so di chi è Non so di chi è Non lo so Essi con Giulio, no? Ti vedi con lui Non è suo Non può essere suo Ti ho mai fatto storia signor Scopo con lo sguardo? Ah, io Scopo Io non desidero nessuna come desidero te Stronzo E perché stronzo? Hai detto io non desidero nessuna come te Non hai detto io non desidero nessun'altra Io volevo dire quello Ah sì? Guarda pure tranquillo Mi darò da fare anche io darò C'était veramente molto buon Oui C'è l'unica come cuciniera, chi c'è? C'è un giornalista formidabile Faut che ti vienes al lavoro Il è excluo che parta in questo momento C'arrivo a appena a marcherci in la rue Tu n'irai nulla part Le giornalisti sono diventati cibili Arrète con questa, va bene là Oh